ちわしだっけ？カタクチムシのフライとこの丸いのは何でしょうか？シーズは美味しそう。Platinato. Questi sono polpini di granchio. Ah, granchio. Questa è insalatina di mare con granchio, olivetta e poi ci sono altre cosine dopo, piano piano. フライですって。タコサラダ。タコサラダ。これは何だって？あ、フィッシュスパーダって言ったっけ？あ、じゃあこれこっち。あ、じゃあこっちか。フィッシュスパーダ。カジキマグロのなんかだね。でこれはナス。ナスにお魚が乗ってる。何のお魚かちょっと見逃しました。これってさ、皮も食べれるの？だから結局子供一Da aspettare invece ha fatto subito.もうすごいabbiamo Questi sono freschissimi. Faccio io.